Conoscevo uno che per un graffio alla macchina ammazzò suo padre Ora potete tracere Chiucca! Chiucca! Non so se vado prima Nicola, i soldi per la spesa mi servono Ma chi ti pare che c'è la banca? Ma chi ti pare che stanno la notte? Mi risse che c'è uno che presta piccioli O che non usce Le condizioni le sai? Ma se non ho scazzato la minchia di lavorare solo io Hai un figlio di vent'anni che non fa una minchia da mattina a sera? Nicola, ma non puoi fare così, Nicola Giova Ma ti tagliasti sta panza? Ma perché mio marito panza ave? Si fa una domandina e si possono ottenere un poco di soldi La cifra accordata è di 220 milioni Sì, ma quando arrivano i soldi Dobbiamo venirci da prendere a Roma Le coordinate bancari Sono tornuto Ma ci sono le tasse da pagare e tutto il resto Ma questo è torno? Martini, non ne voglio Non ne voglio Ma questo amore Sembra un fiore Ma che paulite? Morto! Morto paulite! Tra l'errore Tra la neve Hai da fare in due gula Né sole né pietà Grazie a tutti